Se sono pure i mosti venici, chi che asciuga il canale? Vedo che non apprezzate quest'arte, è un'arte da strada Ma come? Ho anche imparato il veneziano, sono andato a lezione da cacciare Ma io non lo so, ma dai, io non lo so Ma faccio bene l'arlechin, oh i miei padron, oh che sono padron E mi dà poco da mangiare, ci vorrebbero due padron Diego, questo è l'arlechin che va in giro a Venezia, l'arlechin Ma non cambia niente da quando cammini normalmente Ma non cambia niente